Buongiorno. Hello and welcome to Italian Master. My name is Anna Mazzotti. I'm Italian and I'll be your guide throughout these videos. All the conversations you're going to see were filmed in Italy. From the very start, you'll be learning from Italian people speaking Italian in everyday situations. We'll be travelling all over Italy, talking to Italians from many different walks of life and experiencing some of the rich cultural traditions in the various regions we visit. It's a journey full of contrasts and surprises. I'll be taking you from Bologna in the north down to Rome and on south to the region of Puglia, right in the heel of Italy. In this first unit, you'll learn how to greet people and say who you are. You'll also learn how to order something and ask simple questions. Here are some people saying hello. Buongiorno. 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 Buongiorno is good morning, literally good day. To greet someone you know well, use ciao. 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 Buongiorno. After most captions, there'll be a pause for you to repeat. The more you practice on your own and build up your confidence, the sooner you'll find yourself speaking Italian. One of the secrets of successful learning is building on what you know. How many of these sights and sounds of Italy do you know already? Chianti, spaghetti, gorgonzola, parmigiano, fettuccine, frascati, Gucci, Valentino, Alfa Romeo, Lancia. Cin cin. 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 To introduce yourself, say, Io sono, I am, and then your name. Io sono. Io sono Anna Mazzotti. Here are some girls introducing themselves. Ciao, io sono Marilina. Ciao, io sono Giovanna. Ciao, io sono Stefania. Ciao, io sono Elisabetta. Now, you introduce yourself to me. Io sono Anna. What's your name? Io sono. And here are some other people giving their name. Io sono Francesca. Io sono Walter Tagliaferri. Ciao, piacere. Ciao, piacere. When you meet someone for the first time, it's usual to shake hands. You can also say, piacere. Pleased to meet you. Piacere. Near Rimini, there's a large amusement park set out as a map of Italy. It's called L'Italia in miniatura, Italy in miniature. To go in, you need a ticket, un biglietto. And you might want a guidebook as well, una guida. Un biglietto e una guida, per favore. Ecco il biglietto e la guida. 11.000. Grazie. Grazie. To ask for something, say, per favore, please. And when you get it, grazie, thank you. Per favore. Grazie. Un biglietto, per favore. A ticket, please. Una guida, per favore. A guidebook, please. The Italian word for a is un or una. Italian nouns are either masculine or feminine. Nouns ending in o, like biglietto, are usually masculine, so we use the masculine un. Un biglietto. Una guida. Nouns ending in a, like guida, are usually feminine, so we use the feminine una. Una guida. Here's the scene again. What does the girl say?
Un biglietto e una guida, per favore. Ecco il biglietto e la guida. 11.000. Grazie. Grazie. As she gave me my ticket and guidebook, the girl said, "Ecco il biglietto e la guida." Here's the ticket and the guidebook. Ecco il biglietto e la guida. The words for the are il and la. Il is used with masculine words and la with feminine words. Il, la. Did you catch how much the ticket and the guidebook came to? Ecco il biglietto e la guida. 11.000. Grazie. They came to 11.000, 11,000. 11, 11. Mila, 1,000. That's 11,000 lire. 11.000 lire. The next couple ask for 2 tickets, 2 biglietti and 2 guidebooks, 2 guide. 2 biglietti e 2 guide. Ecco i biglietti e le guide. 22.000. Grazie. Buongiorno. The girl says, "Ecco i biglietti e le guide. Here are the tickets and the guidebooks." Italian nouns change when they are plural, and so does the word for the. Il biglietto, the ticket. I biglietti, the tickets. La guida, le guide. La guida, the guidebook. Le guide, the guidebooks. How much do the couple have to pay? Ecco i biglietti e le guide. 22.000. 22.000, 22,000. 20, 20. 2, 2. 1.000, 1,000. 22.000. While I was in L'Italia in Miniatura, I had a chance to see some of the places we're going to visit. In this next scene, I'll point out some of the sights. You'll hear several place names: Firenze, Florence, Alberobello, a town in the region of Puglia, and Bologna, a large town in the region of Emilia-Romagna. See how much you can understand. Listen for questo è, this is, and questi sono, these are. Questo è un monumento famoso. È il Duomo di Firenze. Florence, birthplace of the poet Dante, father of the Italian language. Questi sono i trulli di Alberobello in Puglia. Questo è un villaggio alpino. Sausi Dux is a popular skiing resort in the Italian Alps, just a couple of hours away from Turin. Qui siamo a Bologna, in Emilia-Romagna. Qui siamo a Bologna means here we're in Bologna. You probably understood un monumento famoso, a famous monument, and un villaggio alpino, an alpine village. You may have recognized il Duomo di Firenze, the cathedral in Florence, but you may not have known i
trulli, the conical houses typical of Alberobello in Puglia. In Italian, once you know how to say this is or it is, you can also ask a question. È un monumento famoso. It's a famous monument. To make this into a question, don't change anything except the intonation. Just raise your voice at the end of the sentence. È un monumento famoso? Is it a famous monument? Here I'm asking, is it St. Peter's Cathedral? And is it the Colosseum? È la Basilica di San Pietro? È la Basilica di San Pietro? È il Colosseo? È il Colosseo? The small fishing village of Portofino in Liguria is a delightful place for a day trip. While I was there, I wanted to buy some postcards, so I gave the assistant queste cartoline, these postcards. Buongiorno. Buongiorno. Queste cartoline. Sì, va bene. Questo è Portofino? No, questo non è Portofino, è San Fruttuoso. When I gave her the cards, the assistant said, sì, va bene. Yes, fine. But the picture wasn't of Portofino. It was of San Fruttuoso, the next village. Questo è Portofino? Is this Portofino? No, questo non è Portofino. No, it's not Portofino. È San Fruttuoso. It's San Fruttuoso. È? Is it? No, non è. No, it's not. Questo è un monumento famoso? Sì, questo è un monumento famoso. È il Colosseo. Non è la Basilica di San Pietro. È il Duomo di Firenze. You can't go to Italy without buying an ice cream. Un gelato. You get un gelato in una gelateria. I wanted a cone. Un cono. There are many flavours to choose from, and each gelateria has its own specialities. What flavour ice cream did I decide to have? It was afternoon, so the assistant greeted me with buonasera. Buonasera. Buonasera, un gelato per favore. Sì. Il cono? Sì, grazie. E questo è cioccolato? No, questo è cioccolato bianco. Ah, allora cioccolato e cocco. Sì. Grazie. Buonasera. Buonasera. I chose cioccolato e cocco. Chocolate and coconut. Now you ask for an ice cream. Point to the flavour of your choice and say, questo, this one. Un gelato, per favore. Questo. One thing is for sure, if you come to Italy, you'll want to go to a bar and have a cup of coffee or a drink. Our coffee is very special. You could ask for un cappuccino, a large coffee with frothy milk on top. But if you want a small black coffee, ask the waiter for un caffè. Un cappuccino, per favore. Un caffè, per favore. Buongiorno. Un cappuccino, per favore. Un cappuccino. Grazie. Prego. Un caffè, per favore. Prego. Grazie. Un'aranciata, per favore. The last drink I ordered was un'aranciata, an orangeade.
Now listen for what the waiter said after I thanked him. Grazie. Prego. He said, prego. Don't mention it. Prego. This is the end of the unit, and you've already taken your first steps in understanding and speaking Italian. You know how to say hello and introduce yourself. You can ask for something and order something to drink. You also know how to ask simple questions. If you're not sure of any of the points we've covered, rewind and watch again. If you want more explanation, you can find it in the Italian Master Coursebook or in the audio recordings. Watch Unit 1 as many times as you need until you feel confident to move on. Questo è Chianti. Cin cin. Buongiorno and welcome to Italian Master Unit 2. This unit is all about the family and making wine. We'll be seeing how you say where you live and work and what you and your family do, as well as saying where things are and what things are called. It's October and time for the grape harvest in Frascati, which is just 19 kilometers south of Rome. Valentino, a financial consultant, his wife Valentina and a friend are preparing a picnic lunch. They are packing the food and drink. We like to eat well on a picnic. Fresh bread and, of course, pasta. Valentino is asking where things are. Dove sono le bottiglie di vino? Where are the bottles of wine? Dove sono? Where are? To ask where is, dov'è? Where is? Dov'è il pane? Where's the bread? You say where's the bread. Dov'è il pane? To answer dov'è, you can say here is. Ecco. Ecco la pasta. Here is the pasta. You say here is the pasta. Ecco la pasta. Another question you might need to ask about food. What's this? Cos'è questo? Cos'è questo? Now watch as Valentino and his wife prepare the picnic basket. You'll hear them say sono qui and è qui. Qui means here. Sono qui, they're here. And è qui, it's here. They are packing several different items. What are they? Tesoro, dove sono le bottiglie di vino? Sono qui. E qui cosa c'è? C'è il pane. La pasta dov'è, Valentina? È qui. Ecco la pasta. Prego. Cos'è questo? È il caffè, Valentino. Allora c'è tutto, possiamo andare? Andiamo. Did you pick out these 4 items? Le bottiglie di vino, il pane, la pasta and il caffè. You also heard Valentino say, possiamo andare. Can we go? Andare is the verb to go, and possiamo, we can. When they're all ready, Valentina says, andiamo, let's go. Andiamo. Now, watch this last scene again. Tesoro, dove sono le bottiglie di vino? Sono qui. E qui cosa c'è? C'è il pane. La pasta dov'è, Valentina? È qui. Ecco la pasta. Prego.
Cos'è questo? È il caffè, Valentino. Allora c'è tutto, possiamo andare? Andiamo. I joined Valentino picking the grapes in his vineyard. I asked him if there is a lot of work to do today. C'è molto lavoro oggi? C'è. There is. Molto lavoro. A lot of work. C'è molto lavoro? Is there a lot of work? Oggi means today. Say this sentence with me. C'è molto lavoro oggi? Buongiorno, signor Muratori. Buongiorno Anna. C'è molto lavoro oggi? Sì, moltissimo. E sua moglie dov'è? Mia moglie è là. There was a lot of work. Sì, moltissimo. I also ask Valentino, where is your wife? Dov'è sua moglie? He replies, mia moglie è là. She's over there. E sua moglie dov'è? Mia moglie è là. In the vineyard, I introduced myself to two young sisters. I told them my name. Io mi chiamo Anna. Io mi chiamo. I am called. Io mi chiamo Anna. I asked each of them, what's your name? Come ti chiami? You say it with me. Come ti chiami? Literally, what are you called? Come ti chiami? Ciao, Ciao, io mi chiamo Anna. Tu come ti chiami? io mi chiamo Daniela. She was called Daniela. I want to know what the other girl is called, so I asked Daniela. Lei chi è? Who is she? Lei chi è? She says, questa è mia sorella. This is my sister. Questa è mia sorella. E lei chi è? Questa è mia sorella. Ciao, tu come ti chiami? Mi chiamo Rosanna. Then I met two older girls. I asked, lei come si chiama? What's your name? Lei come si chiama? Io mi chiamo Cristina e lei è Eliana, una mia amica. Piacere. In Italian, there are several ways of saying you, depending on whom you're talking to. When you're talking to a child or a young person, use the informal tu, come ti chiami. But when you're talking to an adult you don't know very well, use the more formal lei form. So, talking to a child, tu, come ti chiami. Talking to an adult, lei, come si chiama. Watch the two scenes again and then practice asking, what are you called? Both formally and informally. Ciao, Ciao, io mi chiamo Anna. Tu come ti chiami? io mi chiamo Daniela. E lei chi è? Questa è mia sorella. Ciao, tu come ti chiami? Mi chiamo Rosanna. Lei come si chiama? Io mi chiamo Cristina e lei è Eliana, una mia amica. Piacere. It's lunchtime. The picnic is inside Valentino's chalet at the vineyard. I want to know what people are eating. Cosa mangia? What are you eating? Cosa mangia? I also want to know what they are drinking. Cosa beve? What are you drinking? Cosa beve? First, I spoke to a young girl, so I used the familiar tu form to ask, what are you eating? Cosa mangi? Say it with me. Cosa mangi? Cosa mangi? Mangio pane e formaggio. Signora, cosa mangia? Mangio torta di cioccolato e torta di crema. The girl was eating pane e formaggio, bread and cheese, and the woman, torta di cioccolato, chocolate cake. Torta di crema is an egg custard tart. Delicious.
The other guests were all drinking. Cosa beve? Bevo acqua. Signor Antonio, cosa beve? Bevo vino, salute. Cosa beve? Bevo caffè. They said, bevo acqua, bevo vino, bevo caffè. As soon as the grapes have been picked, they're taken to the local Frascati winemaking company. There, I found some school children on a visit. I ask a pupil, Lorenzo, do you drink wine? Bevi vino? Then I ask their teacher, beve vino? This is the more formal lei form. Beve vino? Ciao. Ciao. Bevi vino? Sì, un po' con l'acqua. E come ti chiami? Mi chiamo Lorenzo e questa è la mia maestra. Signora, lei come si chiama? Mi chiamo Maria. E beve vino? Sì, qualche volta. The young boy Lorenzo said, sì, un po', con l'acqua. Yes, a little, with water. His teacher said, qualche volta, sometimes. There's more about the use of formal and informal language on page 84 of the Italian Master Coursebook in the Systems section. Bevi vino? Sì, un po' con l'acqua. E come ti chiami? Mi chiamo Lorenzo e questa è la mia maestra. Signora, lei come si chiama? Mi chiamo Maria. E beve vino? Sì, qualche volta. At the wine factory, the Cantine San Marco, I talk to the two owners. I ask what type of wine does this company produce? Che tipo di vino produce questa azienda? The white wine called Frascati DOC. Si chiama Frascati DOC. DOC stands for Denominazione di origine controllata. DOC is the official mark guaranteeing quality. First of all, I talk to one of the co-owners, Umberto Notarnicola. Buongiorno. Buongiorno a lei. Lei come si chiama? Umberto Notarnicola e sono il proprietario delle Cantine San Marco. Che tipo di vino produce questa azienda? Questa azienda produce un vino bianco e si chiama Frascati DOC. The other co-owner is Bruno Viola. I met him in the bottling plant. He says I'm also a proprietor of the wine factory. Sono anch'io un proprietario di questa azienda vinicola. The key phrase is sono anch'io. I'm also. Lei come si chiama? Mi chiamo Bruno Violo e sono anch'io un proprietario di questa azienda vinicola. Questa macchina lava le bottiglie? Sì, questa macchina lava le bottiglie e poi con un'altra macchina mettiamo il vino in bottiglia. Don't worry if you are finding people talking fast. Just replay the video as often as possible. Then check with the Italian Master Course book if there's something you're not quite sure of. The more often you watch, the easier it will be to understand and then actually speak Italian. In the nearby village of Marino, they are celebrating the grape harvest with a parade in Renaissance costumes. I asked a small girl to tell me what she's wearing. Che cosa porti? Che cosa porti? What are you wearing? What is her name and what is she wearing? Questa è Silvia. Ciao Silvia. Ciao. Che cosa porti? Un costume tradizionale di Marino, bianco e nero, con la gonna a fiori. Grazie. The little girl is called Silvia and she's wearing un costume tradizionale di Marino, a traditional costume of Marino, which is in bianco e nero, black and white, with a flowered skirt, con la gonna a fiori.
There are many people in the parade wearing medieval costume. I ask a couple of young men, che cosa porta? This is the more formal lei form. Listen for the colours of the costume. Che cosa porta? Che cosa porta? Porto il vestito verde dell'arte dei vascellari. Che cosa porta? Porta un costume rinascimentale rosso e giallo. The first young man was wearing il vestito verde, the green costume of the Vat Makers Guild. The man on horseback was wearing a Renaissance costume in rosso e giallo, red and yellow. Un costume rinascimentale rosso e giallo. Next, I met a family. The father introduces his wife. Questa è mia moglie. This is my wife. I say, piacere. How do you do? And then his wife introduces their daughter. Questa è mia figlia. What is the daughter's name and what do I ask her? Buonasera. Buonasera. Lei come si chiama? Stefano Bucciarelli e questa è mia moglie. Piacere. Lei come si chiama? Io mi chiamo Stefania Pizzuti e questa è mia figlia. Ciao. Ciao. Come ti chiami? Valentina. E cosa mangi? Gelato. Their daughter is called Valentina, and I asked her, cosa mangi? What are you eating? She said, un gelato. This is the end of Unit 2, and by now you can ask what something is. Cos'è questo? What are you eating or drinking? And what are you wearing? You also know how to ask someone's name, using both the informal tu and the more formal lei. Io mi chiamo Anna. E lei? Come si chiama? It's a good idea to consolidate what you know by checking the patterns and doing the practice on pages 27 to 30 in your course book. And do listen to the audio recordings. Then, when you're ready, move on to Unit 3. Buongiorno and welcome to Italian Master Unit 3. In this unit, we'll be seeing how some people spend their tempo libero, free time, in the beautiful region of Liguria on Italy's Mediterranean coast. With its picturesque fishing villages, rocky inlets and bays, this is the ideal place to relax and enjoy some free time. Il tempo libero. We'll be meeting people having fun on the beach, and we'll be visiting the oldest tennis club in Italy at Bordighera. You'll learn how to introduce other people, how to ask how someone is, and to say where you are from, as well as saying what you like and why. I was invited to a garden party held by the Anglo-Ligurian Club. I'm going to meet some of the guests. First, I meet Carla Pira, who tells me, insegno inglese. I teach English. She introduces me to two of her pupils and her daughter, Bianca. Signora, piacere, sono Anna Mazzotti. Piacere, io sono Carla Pira, insegno inglese qui in Liguria. Queste sono le mie alunne e questa è mia figlia. Ciao. Ciao. Come ti chiami? Io mi chiamo Bianca. Carla says, queste sono le mie alunne. These are my pupils. E questa è mia figlia. This is my daughter. Queste sono le mie alunne e questa è mia figlia. I ask Bianca how old she is. Quanti anni hai? Literally, how many years have you? Quanti anni hai? I is the familiar to form. Have you? Quanti anni hai? Then I ask one of the girls. Di dove sei? Where are you from? Di dove sei? How old is Bianca and where is Angela from? Io mi chiamo Bianca. E quanti anni hai? Ho 8 anni. Come ti chiami? Io mi chiamo Angela. E di dove sei? Sono di Imperia.
Da quanto tempo studi l'inglese? Studio inglese da 8 anni con la mia professoressa. Bianca is 8. She says, ho 8 anni. And Angela is from Imperia. She says, sono d'Imperia. Imperia is a large town near Sanremo. Ho 8 anni. Sono d'Imperia. My last question to Angela was, da quanto tempo studi l'inglese? How long have you been studying English? Da quanto tempo studi l'inglese? She had been studying it for 8 years. Studio l'inglese da 8 anni. Studio l'inglese da 8 anni. Finally, I asked Chiara, the other girl, hai fratelli? Have you got any brothers or sisters? Hai fratelli? What was her answer? Come ti chiami? Mi chiamo Chiara. Chiara, hai fratelli? Sì, ho un fratello. Sei qui con la tua famiglia? No, non sono qui con la mia famiglia, ma sono qui con la mia professoressa d'inglese. Chiara said, sì, ho un fratello. I've got one brother. But she wasn't at the party with her family. Non sono qui con la mia famiglia. Non sono qui con la mia famiglia. Watch the whole scene again and listen for who Chiara says she's with. Signora, piacere, sono Anna Mazzotti. Piacere, io sono Carla Pira, insegno inglese qui in Liguria. Queste sono le mie alunne e questa è mia figlia. Ciao. Ciao, Come ti chiami? io mi chiamo Bianca, E quanti anni hai? ho 8 anni, Come ti chiami? Io mi chiamo Angela, E di dove sei? sono di Imperia. Da quanto tempo studi l'inglese? Studio inglese da 8 anni con la mia professoressa. Come ti chiami? Mi chiamo Chiara. Chiara, hai fratelli? Sì, ho un fratello. Sei qui con la tua famiglia? No, non sono qui con la mia famiglia, ma sono qui con la mia professoressa d'inglese. Chiara was with her English teacher. She said, sono qui con la mia professoressa d'inglese. Sono qui con la mia professoressa d'inglese. Still in Liguria, I then went to Sanremo. I met the captain of a large yacht. I asked him how he was, come sta, and where he was from. Di dov'è? Buongiorno. Buongiorno, Come sta? io sto bene, grazie. Di dov'è? Io sono di Imperia, è una città qui vicino a Sanremo. Because I didn't know him, I addressed the captain formally. The answer to come sta, how are you, is io sto bene, grazie. I'm fine, thanks. Come sta? Io sto bene, grazie. The weather in Liguria is perfect, never too hot or too cold. On the beach, I met 2 young men, Mario and Luca. I rather cheekily asked each of them, sei sposato? Are you married? Ciao. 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 Come ti chiami? Mi chiamo Luca. Mi chiamo Mario. Mario, di dove sei? Sono di Sanremo. Sei sposato? No, per fortuna non sono sposato. Luca, di dove sei? Sono di Sanremo e vivo qui. E sei sposato? No, non sono sposato neanch'io. Mario said, per fortuna, fortunately, non sono sposato. I'm not married. And Luca said he wasn't married either. Non sono sposato neanch'io. Non sono sposato. Non sono sposato neanch'io.
Watch the scene again. Where do Mario and Luca come from? Come ti chiami? Mi chiamo Luca. Mi chiamo Mario. Mario, di dove sei? Sono di Sanremo. Sei sposato? No, per fortuna non sono sposato. Luca, di dove sei? Sono di Sanremo e vivo qui. E sei sposato? No, non sono sposata neanch'io. Mario and Luca come from Sanremo. I talked to a lot of people on the beach. First of all, to a mother and daughter on a pedalò. I asked them, perché siete qui? Why are you here? Siete means you are or are you? And you use it when talking to two or more people. You can find out more in the Systems section in Unit 2 in your course book. Back to the beach. Perché siete qui? I asked the two women. Ciao. Ciao. Buongiorno. Buongiorno signora. Perché siete qui? Beh, è molto divertente stare qui, pedalare, andare sul mare, abbronzarsi. The girl said, è molto divertente stare qui. It's great fun being here. She likes andare sul mare, going out on the sea, and abbronzarsi, getting a suntan. I asked another girl, perché sei qui? Why are you here? Perché sei qui? And then I asked, cosa preferisci fare? What do you like doing best? What do you prefer doing? Cosa preferisci fare? Ciao, come stai? Bene, grazie. Perché sei qui? Sono qui per divertirmi. E cosa preferisci fare? Preferisco mangiare il gelato. She said, sono qui per divertirmi. I'm here to enjoy myself. And what she likes doing best is mangiare il gelato, eating ice cream. By the way, to ask how are you, I said, come stai? I was addressing her informally using the tu form. Come stai? Finally, I met a lady with two children and asked her the same question I had asked the others, this time formally. Signora, lei perché è qui? Signora, lei perché è qui? Signora, lei perché è qui? Sono qui perché ho bisogno di riposarmi. The lady said, perché ho bisogno di riposarmi. Because I need to rest. Perché ho bisogno di riposarmi. To ask why in Italian, you say perché. The answer you get may well begin perché, meaning because. Marco tells us what he does in spiaggia, on the beach. He says, I play volleyball, gioco a pallavolo, I spend time with my friends, sto con gli amici, I listen to music, ascolto la musica, and I sunbathe, prendo il sole. Gioco a pallavolo, sto con gli amici, ascolto la musica, prendo il sole. In spiaggia gioco a pallavolo, sto con gli amici, ascolto la musica e prendo il sole. The oldest tennis club in Italy is in Liguria. I went there to meet Vice President Giulio Preti. First, I asked him how long he'd been playing tennis. Da quanto tempo giochi a tennis? Da quanto tempo? How long? Da quanto tempo giochi a tennis? Then I asked about his family. La tua famiglia gioca? Does your family play? La tua famiglia gioca? I also wanted to know how long the tennis club, il circolo, had existed. E il circolo, da quanto tempo esiste?
Giulio, da quanto tempo giochi a tennis? Gioco a tennis da almeno 15 anni. E la tua famiglia gioca? La mia famiglia gioca a tennis, i miei genitori, mio fratello. Il circolo, da quanto tempo esiste? Il circolo esiste da 100 anni. Giulio had been playing tennis da almeno 15 anni. For at least 15 years. Da almeno 15 anni. And his parents and his brother all played too. The club had existed for 100 years. Il circolo esiste da 100 anni. Giulio went on to show me the courts, I campi, and I asked him how many they had. Quanti campi avete? How many courts do you have? Quanti campi avete? Questi sono i campi da tennis. Quanti campi avete? Abbiamo 6 campi da tennis, 4 in terra rossa e 2 in sintetico. Adesso possiamo andare a prendere qualcosa da bere al bar? Sì, volentieri. Perfetto. There are 6 courts, 6 campi da tennis. Then Giulio asked if we could go for a drink at the bar. Qualcosa da bere al bar. I was so thirsty, I said, "Sì, volentieri," with pleasure. At the bar, Giulio introduced me to Vincenzo, the barman, il barista, and asked me what I'd like to drink. I chose una spremuta, a fresh juice, con lo zucchero, with sugar. Questo è il nostro bar. Ti presento il nostro barista, Vincenzo. Piacere. Come sta? Molto bene, grazie. Cosa prendi da bere, Anna? Una spremuta con lo zucchero. 2 spremute, per favore, Vincenzo. To introduce Vincenzo, Giulio said, "Ti presento Vincenzo, il nostro barista. Let me introduce our barman, Vincenzo. Ti presento Vincenzo." And to ask me what I wanted to drink, he said, "Cosa prendi da bere?" Cosa prendi? So, to introduce one person to another, informally, you can simply say, "Ti presento," followed by the name of the person you're introducing. And to ask what he or she would like to drink, again informally, "Cosa prendi da bere?" Or quite simply, "Cosa prendi?" While we were waiting for our fruit juices, Giulio introduced me to 2 of the club members, Beppe and Gino. How does Giulio ask them what they're drinking? And what do they choose? Beppe e Gino. Oh, eccoli. Ciao Beppe. Ciao. Ciao Gino. Ciao Giulio. Ti presento 2 soci del tennis. Piacere. Ciao. Piacere. Beppe, cosa prendi? Un aperitivo. Gino, cosa prendi? Anch'io, grazie. 2 aperitivi, per favore. Subito. Giulio asked each of them, "Cosa prendi?" What will you have? They both chose un aperitivo, an aperitif. Not far from the tennis club are the very beautiful and tranquil Hanbury Gardens. I met Guido Novaro, who is the head gardener. I asked him, "Chi gestisce questi giardini?" Who manages these gardens? Chi gestisce questi giardini? Signor Guido Novaro, lei è assistente tecnico dell'Università di Genova. Chi gestisce questi giardini? Il giardino è proprietà demaniale, cioè dello Stato. E lo gestisce? Lo gestisce l'Università di Genova. Although the garden belongs to the state, lo Stato, it's managed by the University of Genoa. Lo gestisce l'Università di Genova. I asked Signor Navarro about his work. È un lavoro piacevole? Is it pleasant work?
Then I asked if they had a lot of work. Avete molto lavoro? È un lavoro piacevole? Avete molto lavoro? Da quanto tempo lavora qui? Lavoro qui da 29 anni. È un lavoro piacevole? È un lavoro molto bello. Perché? E perché lavorare all'aria aperta è molto divertente con tante belle piante. Avete molto lavoro? Sì, abbiamo molto lavoro tutto l'anno. Avete bisogno di molto personale? Abbiamo bisogno di molto aiuto, sì. Signor Navarro had worked there for 29 years. He said, lavoro qui da 29 anni. Lavoro qui da 29 anni. He likes it very much. È un lavoro molto bello, because lavorare all'aria aperta, working in the open air, è molto divertente, is very enjoyable. Lavoro qui da 29 anni. È un lavoro molto bello, perché lavorare all'aria aperta è molto divertente. They had a lot of work all year round, tutto l'anno. So I asked Signor Navarro, avete bisogno di molto personale? Literally, do you have the need of a lot of staff? He said, yes, we need a lot of help. Sì, abbiamo bisogno di molto aiuto. Avete bisogno di molto personale? Sì, abbiamo bisogno di molto aiuto. Then I spoke to one of Signor Navarro's assistants, Luca. He'd only worked there for 6 months. 6 mesi. So I asked him, è bello lavorare qui? Is it nice working here? È bello lavorare qui? Luca, da quanto tempo è che lavori qui? Lavoro qui da solo 6 mesi. È bello lavorare qui? Sì, è molto bello anche perché amo lavorare all'aria aperta. Luca likes it. He said, sì, è molto bello. Amo lavorare all'aria aperta. I love working in the open air. Sì, è molto bello. Amo lavorare all'aria aperta. A good way of striking up a conversation is to start with che bella giornata. What a lovely day. Or che bella giornata, vero? Isn't it a lovely day? Che bella giornata. Che bella giornata, vero? That's how I started my conversation with Dottor Savini, someone I met as I was looking round Hanbury Gardens. I ask him where he's from and check if he is in vacanza, on holiday. Che bella giornata, vero? Oh, oggi il tempo è splendido, meraviglioso. Ma lei di dove è? Io sono Ligure, di Imperia. Ed è qui in vacanza, vero? Sì, sono qui perché ho bisogno di riposare. Dottor Savini agreed that the weather was splendido, meraviglioso, splendid, marvelous, and he was from Imperia. To check or confirm that something is correct, you simply add vero to the end of a sentence. Vero? So I asked Dottor Savini, è qui in vacanza, vero? You're here on holiday, aren't you? È qui in vacanza, vero? Now watch the scene again to find out why Dottor Savini was there. Che bella giornata, vero? Oh, oggi il tempo è splendido, meraviglioso. Ma lei di dove è? Io sono Ligure, di Imperia. Ed è qui in vacanza, vero? Sì, sono qui perché ho bisogno di riposare. He said, sono qui
perché ho bisogno di riposare. I'm here because I need to rest. Sono qui perché ho bisogno di riposare. This is the end of Unit 3. You now know more about introducing and greeting people, and you can ask about their family and where they're from. You're also ready to visit Italy because you can go to a bar and ask your Italian friend, "Cosa prendi?" Make the most of your pause and rewind buttons, and don't forget to practice speaking by saying the words on the screen after me. Now see how much you understand and how much you can say about yourself. Mi chiamo Anna Mazzotti e sono di Roma. Come si chiama? Di dov'è lei? Lei come sta?